Tutti errori da parte nostra, però ci vuole anche... Guardo sempre la telecamera. Sempre telecamera. Pizza o pasta? Pizza. No, pasta. T'avviso che... è in diretta, la mandiamo in diretta. Ma... eccola. Più che assente, presente. Grazie. Avere caffè. Andate a c***a! Sicuramente l'anno scorso abbiamo lottato tanto, tanto, tanto... ...dansin' merrily in the new... Oh! Bye! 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 Ciao!